Musica E bella tour ragazzuoli e benvenuti in questo nuovo video Ciao sono Inferno e oggi siamo qui tornati sul mio canale con Clash Royale Rega, rede, rede Siamo, eravamo restati praticamente al video di oggi praticamente Che ho registrato prima Se si può dire Rega, che dire Come clan, per adesso non entro nessun clan, dopo vedo Questo qua è il nostro mazzo Eravamo rimasti a sto mazzo Beh, per adesso non cambio nulla perché mi ci trovo bene, devo dire Andiamo subito in battaglia a fare gli anni Gli anni grossissimi proprio Buona fortuna Iniziamo A picchiere duro rega, daje Moschettiere Da dietro, perfetto Daje, daje Ok, contrasto subito Anche se c'è la strega che me li butta giù come niente Però almeno mi son salvato il moschettiere che è fondamentale Guardate, guardate, guardate Tritura, tritura, borco cane Merda, devo difendere Perfetto Perfetto Rega Bellissima difesa Ecco Quello che non volevo c'è Le va tantissimo, troppo danno Però almeno il bombarolo fa anche i danni Con le frecce E il moschettiere che picchia duro Perfetto Rega Devo dire che come partita sta andando anche bene Merda Fa male, fa male Se non mi tira nessuna frecce Smenatissima Palla infuocata per gli scheletri E proprio smenata Ma tanto, tanto, tanto Vabbè Va bene, va bene Ok Quella là praticamente è giù Però Direi di Di andarci lo stesso Di gigante Di buttarla giù una volta per tutte Perché la palla in fuoco non mi toglie 328 Ma neanche Merda, merda, merda Madonna No, rega Porca merda No, vuoi lì girabistà abbastanza Dai, vediamo se Ok Qua gli stiamo facendo bel danno Alla torre principale Vediamo se riusciamo a buttare una palla del fuego Danno, danno, danno Dai 316, rega La buttiamo giù volendo Dai Perfetto Davanti il gigante Qua contrastiamo Perché sennò Ci fa il culo quel principe Bombarolo l'imparte Via Che le buttiamo giù subito Dai Frecce di preveite Via Vabbè Non mi sono neanche servite Bella giocata Bella partita E ce la ridiamo Ce la ridiamo Dai Bauli pieni Perché sto giocando Cioè sto giocando Più che altro Sto facendo un po' di partite Ok Siamo passati in arena 2 E qua con un euro Mi danno Baule magico Arena 2 Tante stronzate varie Perfetto Ok Io dico di Andare in un'altra Bella partitozza Allora qua Prendiamo le nostre 3 gemme Che Ci vengono assegnate Perfetto Vai in un'altra Battaglia Ecco che siamo entrati In un'altra Battaglina Bella Ok Direi di partire subito Col gigante Tranquillo Perfetto Dietro Gli mettiamo I nostri Due arcieri Quello lì potrebbe Essere un problema Eh ma qua Qua me la chiami Però eh State lì Perfetto Bravissimi Qua me la chiami Me la chiami proprio Butto anche le frecce Regà Non mi interessa Vabbè ho smenato Però vabbè Come tank Metto lui Anche se I danni Non li prendo Tanto Perfetto Ok Contro il Cavaliere Ci mettiamo Un bel moschettiere Di quelli potenti E dovrebbe Dovrei fermarlo In teoria Merda Perché ci sono anche Gli arcieri dietro Non è un problema E buttiamo giù anche quelli Perfetto Ok Partito col gigante È partito col gigante Allora Noi partiamo Con i nostri arcieri Perfetto Orda di scheletri Amma Però riusciamo a fare Un po' di danno Eh L'abbiamo Persino buttato giù Una palla di fego Qua Non me la toglie nessuno Mmm Benessere Dai Evitiamo il meno possibile Dei danni Evitiamo il meno possibile Perché Torri Come vedete 1750 di vita Praticamente Una vita Insulsa Se si può dire Qua mi arrivano i danni Qua mi arrivano i danni Perché Perché anche gli arcieri Fanno abbastanza male Il Cavaliere L'abbiamo buttato giù Però Ci sono I due arcieri Lì dietro Che rompono le palle Quindi direi Vabbè Me la No Ok I danni Non sono tanto arrivati Qua direi Una bella palla infuocata Rega Di quelle potenti Benissimo C'è stata C'è stata troppo bene Belle frecce Sì Accettabile Come cosa Rega Qua Palla di fuego Instant Eh Sì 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 Mi ha fatto abbastanza Al culo Con Le frecce Ce la caviamo Tranquillamente Perché tolgono 30 Perfetto Lui mi ha Lui Si vuole Concentrare Sulla terza E io dico Di partire Di là Da Gagliardo Tantissimo È un bel Un bel Vediamo se riusciamo No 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 È difficile È difficile Mi butta giù Torre Cazzo È È complicato È complicato È bravo È bravo Come Come gioca è bravo Veramente Devo dire che Non male come gioca Veramente Ha un po' Quello Il coso basso È una palla di fuoco Mi butta giù Cioè Un po' va su tranquillo Una palla di fuoco Mi butta giù Credimi Eccolo E Le frecce Ma Regà No Che sfiga Regà Ma Mi dispiace per lui C'è 17 Mi ha lasciato Vabbè Dai Va bene Va bene Va bene Va bene E Cambiamo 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 Dai Mettiamoci Una bella Valkyria Che dite Livello 3 Al posto Del Bombarolo Proviamo Dai Tentar Non nuoce È un po' Più pesantino Il mazzo Però Ci può anche Stare Ecco Questo qua Parte subito Gagliardo Però Cazzo Devo buttare Per forza Il gigante E prendere Hit A gigante Che Sono fondamentali Si vabbè Però gigante Serviva D'altronde Per non prendere Hit Del mini pecca Ho dovuto buttare Il gigante Ok Qui ti prende Un bel po' Di hit Perché anche Il 2 Perfetto Al 3 Non ci sono problemi Lo buttiamo giù Mi mettiamo davanti Una bella Valkyria Rega E si va a comandare Mamma mia Ranzato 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 Via Proprio Proprio Ranzato Via Rega Mamma mia Guardate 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 Mi sbatola Il gigante Io No Ecco Vabbè Ho sbagliato C'è Si Si sono Coltellate Vicende Però Vabbè Dai Ci concentriamo Sulla terza Addirittura Che Non è che sia Tanto difficile Arena 2 Però Ci sono alcuni Che ti contrastano Mica male Eh Io piango Piango Ok Facciamo come prima Valkyria Davanti Mamma mia Non ha avuto neanche il tempo Dai È sotto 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 Con i danni Perfetto Bella giocata E ce la ridiamo Perfetto Bellissima giocata Tre corone per noi Come vedete Anche il bollo della corona È finito Due ore e venticinque minuti I bauli sono tutti pieni Rega Che dire Per questo video è tutto Al prossimo appuntamento Lasciate un bel like Un commento Iscrivetevi al canale Condividete il video E ci becchiamo Alla prossima Bella Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima